Ok, solo dritto, che cosa ci vuole? Basterà rompere un pochettino di foglie e scalare una montagna Ehi, ciao! Ciao a tutti ragazzi e bentornati! Sono Bella Faccia e bentornati in una nuova sfida di Minecraft Oggi il nostro unico obiettivo sarà quello di camminare sempre dritto ragazzi E non possiamo camminare a destra o a sinistra, no no, perché come potete vedere c'è una barriera Io non posso oltrepassare questa barriera, devo solamente andare dritto Quindi mi raccomando, voi dovete lasciare un super mi piace E se non siete ancora iscritti, che cosa state aspettando? Iscrivetevi subito! Ok Bella Faccia, oh! Attenzione a questa neve, porca miseria Ok, devo riuscire ad andare dritto, c'è io non posso nemmeno andare di qua? No, vedete? Cioè non posso, non posso, c'è una barriera invisibile Ok Bella Faccia, ricorda tutti gli insegnamenti Aspetta, quali insegnamenti? Non mi avete insegnato un bel niente? Ok, allora, devo andare sempre dritto, ok? Cioè dritto dove? Ma dove devo andare? Al McDonald's per caso? Ok, proviamo ad andare da questa parte Per ora ce la sto facendo, dai, per ora ce la sto facendo Che cosa c'è qua sopra? Vediamo un po' Ma io non posso neanche andare di qua? No Di qua? No Ragazzi, non posso andare da nessuna parte Oh no Per fortuna poi, che ci sono degli ostacoli che posso rompere molto facilmente, eh? Se dovesse esserci la bedrock oppure l'ossidiana Come cavolo faccio? Ah, fantastico! È tutto dritto adesso Ok, oh, piano, eh? Piano, piano, bella faccia Se io non posso andare né a sinistra né a destra Ma posso rompere un blocco Oh! Posso rompere però i blocchi qua ai lati Aha! Ma così è molto più semplice E dammi quei blocchi! Che cavolo mi servono? Ok, devo fare molta attenzione Devo tenere tutti i blocchi che ho Il sole? Resta lì dov'è? Eh, spero di sì, eh? Ok, continuiamo Oh! Oh! Oh porca miseria! Stavo per fare una fine orribile ragazzi Mi raccomando, fai attenzione, bella faccia Perché puoi camminare dritto Ma puoi anche perdere la vita, eh? Ok, fai molta attenzione Che cavolo c'è qua? Oh, cavolaccio Altre grotte, altre caverne Ma mi lasciate in pace per piacere? Ok, per ora ce la sto facendo Per ogni passo che faccio voglio un mi piace, ok? Me lo dovete lasciare assolutamente Attenzione, che è qua? Ok, oh! Un orso polare Ok, se c'è il piccolo sono messo male Ehi, calma, calma No, non puoi passare qui No! C'è una barriera No, non puoi Salve, sono dentro la barriera Ma tu puoi passare dentro la barriera? Ehi, pa- Oh! Non vale! Oh mio Dio, ok Fantastico Quindi se arriva un creeper Può passare in mezzo alla barriera Oh, cavolaccio E qua come faccio? Devo fare molta attenzione Non perdere i cuori Cavolaccio, se dovessi perdere i cuori Ok, continuiamo Non mi dire che c'è l'oceano adesso Oh, piano, piano Piano, piano, piano Mano, bella faccia Continua così che sei bravissimo Continua così che sei il numero uno Ok, non voglio perdere No, ho finito la terra Cavolo Ho finito la terra Non ci posso credere Oh, ok C'è un mare Eh, eh, no Io vorrei andare giù No, vorrei scendere Vorrei scendere per piacere Ok, del ghiaccio Fantastico Wiii Quanto è facile Andiamo, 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 andiamo Quanto è facile ragazzi per ora Ah, chissà quanti chilometri sto facendo Eh, è troppo semplice ragazzi Ma dai, ma è troppo facile Basta scalare Che ci vuole? Eh, c'è un piccolo problema Minecraft Oh, oh, io come faccio? Come faccio qui? Scusami un pochettino È un po' troppo alto per me Piano, piano Oh mio Dio No, oh C'è dell'acqua però C'è dell'acqua, cavolo Bella faccia Fai molta attenzione Cavolo, ve lo dicevo Che camminare sempre dritto Non è Non è una cosa fattibile Ok Devo provare ad andare giù Se rompo questo blocco di pietra Sicuramente finisco in acqua Ok, stiamo pronti 3, 2, 1 Oh, rapidi Oh, ce l'ho fatta Oh mio Dio Ma c'è la barriera anche qua in acqua Non si posso credere C'è la barriera Oh, no, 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 no Piano, piano, piano Ciao, squid luminescenti Ok, è meglio stare qua sopra Ciao, orso No, non voglio Oh, c'è il piccolo C'è il piccolo No, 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 orsetto No, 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 no Come cavolo faccio adesso? Oh, posso camminare solo dritto? No, no, ti prego Orso No, no Dovete amarmi Amami Via, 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 via Bella faccia Corri, corri, corri Via Maledetto orso polare Alla faccia tua Arrivederci Oh, per un pelo Che fortuna che ho avuto Cibo Mi serve del cibo Ma guarda un po' dove sono finito Oh, no, sta calando la notte Sta arrivando la notte Sta calando la notte Sta calando il sole Bella faccia Che cavolo dici? Oh, mio Dio, ragazzi Arriveranno i creeper E io non ho cibo Non ho nulla Stavo per fare così Ma non posso andare da questa parte Cavolazzo Muoviti No, zombie No No, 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 no Questa è la mia linea Io devo continuare dritto Ad ogni costo Quindi non rompete le scatole Oh, porca miseria Si mette male Si mette molto male Bella faccia Corri, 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 corri Non c'è un ragno Ok Sono leggermente spazzato Forse, eh Via, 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 via Toglietevi dalle scatole Ok, ok, ok Toglietevi Toglietevi dalle scatole, devo fare qualcosa Devo fare qualcosa, cavolazzo, cavolazzo Un'arma, qualcosa, ma non ho nemmeno No, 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 niente per fare un'arma Porca miseria mia, via, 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 corri, corri, corri No, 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 no Via, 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 via Toglietevi dalle scatole, oh, porca miseria Io Fantastico Che bella la pianura Fosse tutta così, ok Continuiamo, continuiamo, non sto prendendo Nemmeno nulla per ora, eh Ok, sono passato dalla parte opposta Speriamo di avere più fortuna Questa volta, oh no, l'oceano Mucca, vieni qui, mucca Mucca, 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 vieni qui Ho il grano, vieni qui, ma porca miseria Non posso, non posso venirti a picchiare Vieni qui, che cavolo c'è laggiù Oh mamma, un altro oceano E devo andare solo dritto, salmoni Salmoni, vieni qui, fatevi amare Fatevi amare, ho fame Ho fame, non ci posso Credere, c'è una nave, non posso Andare lì, ma perché Sei così ingiusto, Minecraft Pesciolini, venite qui Lungo la mia linea, venite Che cavolo è quello là? Ah, era fatto male Oh cavolazzo, un affogato Il soccolato, vieni qui, vieni qui pesciolino Fatica, fatica, vieni qui, vieni qui Pesciolino, vieni qui, vieni qui, vieni qui, vieni qui, vieni qui Sì, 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 vieni qui, vieni qui, vieni qui, fatti mangiare, vieni Pesce, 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 pesce Sì, abbiamo il pesciolino, fantastico Oh mamma mia, affogati Non rompetemi le scatole No, sono solo qui di passaggio, oh cavolazzo Sono solo qui di passaggio, eh È arrivato il momento Di provare ad andare a prendere Diamanti, forza Scaviamo dritto per dritto Anche in miniera, vediamo dove finiamo Forza, andiamo giù Nelle profondità di Minecraft Non si dovrebbe scavare dritto per dritto Ma io lo faccio comunque, sì Lo sto facendo comunque Vieni qui, ferro, che mi servi, vieni qui Non posso andare oltre, ti prego Fatti prendere, ti prego, fatti prendere Sì, ce la faccio Continuo ad andare dritti ragazzi Oh mamma mia Ma vi immaginate trovi i diamanti? Oh cavolazzo, qui si mette male, eh Fai molta attenzione Cioè, oppure si mette bene Perché potrei trovare i diamanti magari Ciao Lava Allora io posso camminare solo dritto Quindi non rompermi le scatole, ok? Dai, bella faccia Che ce la fai Dai, forza, così Forza Eccomi qua Oh mio Dio No, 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 no Non ce la faccio forse Oh, io voglio andare quassù ragazzi Ok, direi di fermarci un attimino Ragazzi, direi che per oggi Abbiamo camminato dritti abbastanza Se il video vi è piaciuto Faremo la seconda parte Dove proveremo ad andare nel nether Sì, vi giuro che andremo nel nether Da bella faccia è tutto E mi raccomando Andate sempre dritti Per la vostra strada Ciao Ciao